Breadcrumb, come una paolina così carina, che vuol dire briciolina di pane, essere così totalmente insidiosa. E il breadcrumbing è una tecnica, magari neanche voluta, ma d'altronde che c'è, che esiste, per tenere legato il prossimo. Sono come delle piccole bricioline di pane sparse in giro e tu sei un passerotto, mettiamola così, vede la prima, la segue, la seconda, la segue, ma queste bricioline non portano mai realmente in nessun luogo, ma soprattutto, banalmente, non portano alla pagnotta intera. Quindi chi pratica questo breadcrumbing è una persona che con le altre persone semina piccole attenzioni, piccoli messaggi, piccole cose che però non portano mai realmente a qualcosa di concreto. Perché una persona fa breadcrumbing con un'altra persona? La prima cosa che viene in mente è la paura dell'impegno. In realtà io cito sempre quel meraviglioso film molto più intelligente di quello che si crede, e che è la verità è che non gli piace abbastanza. È difficile che una persona abbia pur paura dell'impegno per quanto possibile. Quindi probabilmente è una persona a cui tu non piace abbastanza per prendersi un impegno e che probabilmente per una serie appunto di ragioni sue non ha comunque genericamente intenzione di prendere questo impegno. L'impegno, ascoltate, alle volte è anche solo un invito a cena, un mettere delle basi per iniziare concretamente un qualcosa. Lo vedete tanto dai social, la battutina, il piccolo complimento, la cosa che poi in realtà non sfociano mai in niente e che spesso e volentieri fanno piacere a chi li fa perché sente di avere il grip sull'altra persona e anche a chi li riceve. Chi li fa e li fa di abitudine spesso vuole anche gratificare il suo ego, sono richieste di attenzione, soprattutto di più persone contemporaneamente. Questo fa un pochino parte sempre della personalità narcisistica, un pochino sempre quell'impianto psicologico che porta ad avere un po' un vuoto interiore che viene colmato e deve essere colmato tecnicamente da più persone. In questo caso non si tratta di tradimenti, di cose sostanziali, ecco, proprio il breadcrumbing si identifica in questa lievità, in questa leggerezza, in queste piccole cose che vengono, tra virgolette, sparse. Sicuramente chi lo attua è una persona banalmente insicura, anche quando sembra invece molto sicuro in questi suoi messaggi, in questi suoi contatti. Soprattutto è vago, non è chiaro, sono quei messaggi a cui noi tendenzialmente rispondiamo con "Oh grazie, che carino", oppure faccina sorridente. Perché? Perché è giusto così. Se noi siamo delle persone equilibrate, il breadcrumbing non ci dà fastidio, non ci crea problemi, una battuta rispondiamo a una battuta e quando tendenzialmente vediamo che è finita lì, noi non avendo particolari aspettative da una cosa che in realtà è lieve, la viviamo bene e va a scorrere come un complimento fatto dal verduriere. "Ah, che bel vestito signora, oggi". Vien da ridere che cose qui nessuno va dal verduriere. Io rimango una fan dei piccoli negozi, dei piccoli commerci, però ecco appunto il senso è questo. A noi il complimento del verduriere fa piacere, però finisce lì. Dove si instaura la problematica, la sofferenza, è quando noi, per una serie di motivi, sovradimensioniamo il breadcrumbing. Succede perché? Perché siamo fuori di testa? Beh sì, alle volte può succedere, cioè non è che siam sane sempre. Però tendenzialmente succede quando chi lo attua calca un pelino la mano. Quindi ci lancia dei messaggi contraddittori, delle promesse non mantenute, fa addirittura degli accenni più o meno grandi a una certa gelosia, non lo so, quasi che ci tenesse a noi, quasi che gli desse vagamente un po' fastidio, se noi andiamo, facciamo, desfiamo.
e soprattutto la mancanza di pianificazione, cioè quel messaggino carino, il "sì, ci vediamo", ma poi alla fine chissà perché appunto non arriva mai il momento di concretizzare, quel momento in cui mi dice: "Guarda, ci vediamo dopodomani?" Ecco, quello non arriva. Ripeto, non è un problema se noi viviamo questa cosa per quello che è. Se noi magari iniziamo un po' a infatuarci di questa persona, ci costruiamo delle aspettative, un mondo, un'idea di futuro, quantomeno una concretezza, iniziamo ad andare in sofferenza. Quindi magari insistiamo un po', chi attua breadcrumb li si tira indietro, noi ci rimaniamo male, chiudiamo baracca e burattini come consono che sia, quella persona chissà perché si fa risentire. È un atteggiamento molto simile all'orbiting. L'orbiting ha un pochino la caratteristica di essere attuato principalmente da persone con cui siamo stati assieme e ci lascia lo stesso senso di disagio. Perché? Proprio perché non sono situazioni chiare in un momento in cui magari noi desidereremmo altro da quella persona. Quindi il consiglio che do sempre, a costo di andare giù un pochino a mazza ferrata, se qualcuno ci piace, chiariamo. Il rischio cos'è? Di perdere anche il breadcrumb, la nostra briciolina di pane, le nostre bricioline di pane. E quindi spesso e volentieri persone magari più insicure, un pochino più sole, meno propositive nei confronti della vita, non parlano e si accontentano di queste briciole, di quella che alla fine è un'illusione, perché credetemi, la verità è che non piace abbastanza, fine. Questo l'ho dovuto mettere anche su di me, non è che io proprio son piaciuta a tutti, capiamoci. Anzi, come dico ogni tanto, son più quelli che son scappati che quelli che sono rimasti, quindi cerchiamo di fare chiarezza su quello che vogliamo. Se prendiamo il breadcrumb come un gioco, una cosa lieve, carina, la battutina coi social, portate pazienza, ma quante volte succederà? Cioè 50.000 volte. Allora, easy, non è niente di fondamentale. Se poi all'altra persona di là ci piace, iniziamo a indagare un attimino, non intendo spiarlo, intendo parlarci un attimino, vedere, magari scambiarsi il numero di telefono, fare una chiacchierata e capire la persona che abbiamo davanti, insomma, come si dice, da che parte tira il vento, e da qui potrebbe venirne qualcosa. Quindi ecco, il consiglio è sempre siate netti. Se è una cosa divertente, easy e lieve, non è grave per nessuno. È un po' gigione chi lo fa, magari a voi fa quel lieve piacere, ma lascia il tempo che trova. Ecco, l'importante è che lasci il tempo che trova, ok? Se invece viene attuata da una persona per cui abbiamo un afflato, ehm, un una voglia, un'idea di oppure a maggior ragione da un ex o da qualcuno che ci ha fatto credere che continua a fare tira e molla, ecco, lì non è più un giochino divertente, non lo è per voi, non lo è per l'altra persona che sta dimostrando, di avere veramente un vario di sistema sostanziale, se ci insiste, e ripeto, non val la pena perderci tempo. Quindi godiamoci il giochino simpatico, se è un giochino simpatico, se diventa pesante, ci fa star male, okay, ogni cosa che ci fa star male ricordiamoci di affrontarla e per la carità di Dio di eliminarla, perché non c'è nessunissima ragione per cui noi a questo mondo si debba star male. Non è scritto da nessuna parte. Iniziate a pensare che noi a 'sto mondo si debba stare bene, per la carità. Un abbraccione a tutti, se vi è piaciuto il video, gentilmente un like, se volete iscrivervi il canale è per voi, mi supportate, mi fate vedere che il canale vi piace ed è una cosa super carina e vi ringrazio. E un abbraccione a lunedì prossimo.